Domani sera andiamo tutti alla festa? Quando mi piacciono le feste, scusa? Quando mi piacciono le strade. Bagnetta! Benvenuta nella mia nuova casa. Che manno a dormire? Male. Più senti tu? No, non ci sentiamo da quest'ingaro. Bello! Bello! Allora, lei è Lola e lei è Summer. Vedi, devo far casino, eh? No, quale casino? Sto ricco! Ti sei innamorata? E dov'è il problema? È figa, c'è un figlio, Mirf. Oggi lo vedo proprio male. Ma lui è fatto così, eh? Se non soffre, non è contento. Tu dovresti essere in giro a fare i concerti, a suonare, perché è quello che ti piace fare. Se io dovessi dire di sì, a te più sarebbe. Dici come va con Edo? Mi sono un po' incasinata, Sophie. Prenditi il tuo tempo. Non c'è mica fretta. Basta però che le cose le decidi tu, non gli altri o le circostanze. Non puoi stare tutta la vita dentro il box. Mi entra in gara. Qu'è? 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 Grazie a tutti